Mai vi fu storia più sofferta di questa, di Giulietta e del suo Romeo. Se il tuo cuore è colmo d'amore come il mio, racconta allora la gioia che ci attende. Non posso dire ciò che non ha limiti. Queste violente passioni rischiano una violenta fine. E' Romeo, l'erede dei Montecchè. Nessuno deve nominarlo in questa casa. E' finita, ti ripudio, mi è testimone di Dio! Romeo! Giudi, conti con me, ti aspetto! Noi lo esiliamo. No! Un potere superiore cui non possiamo opporci ha stravolto i nostri piani. Credi che ci rivedremo? Non ho alcun dubbio. Tu sei destinato a morire! No! Dammi il mio Romeo e quando morirà taglialo in piccole stelle. Il volto del cielo sarà così bello che il mondo si innamorerà della notte. E' il volto del cielo. Ma le